quel che sanno i morti e non dicono niente sanno tutto anche quando sei in casa da solo la notte porte finestre chiuse loro sono lì ti sei andato a letto e tardi hai spento la luce sei sveglio il buio ti vengono quei pensieri che non si possono dire loro sono sempre lì ti leggono dentro ma sono buoni fanno finta di non esserci